ma che saltoni che fa questo bambino ma che bravo ristrutto basta infatti vedi che io voglio proprio che si stanchi che così se si stanca dopo dormi dopo viene la d'orle vero che dormi dopo che visto che fai il pazzo fai il pazzo scatenato c'è scritto che non c'è perché tu vuoi giocare vuoi giocare lui vuole giocare e il padrone non gli dà da giocare detto che c'è consigliato consigliato che se no devi prendergli un altro gattone per giocare assieme e allora io dico no io allora ti gioco assieme io ti gioco assieme io è che dopo magari gli manca il fiato poverino vedi che mi sembra che gli manchi un po il fiatone si c'è un po il fiatone si c'è un po il fiatone è il fiatone Grazie a tutti.